Buongiorno, che bello di essere! Piacere, è un consueno! E' un consueno! Ciao! Sì, è un consueno! Sì, è un consueno! Si, mi sento a parlare! Sì, si, è un consueno! E io, e io Eco! Nolli! Che vero! Perfetto! Adesso, vai con la battuta! No! Ci vero! Dolly! Grazie a tutti.